Come vorrei che tu fossi mio fratello allattato al seno di mia madre. Incontrandoti per strada, ti potrei baciare senza che altri mi disprezzi. Ti condurrei, ti introdurrei nella casa di mia madre. Tu mi inizieresti all'arte dell'amore. Ti farei bere vino aromatico e succo del mio melograno. La sua sinistra è sotto il mio capo e la sua destra mi abbraccia. Io vi scongiuro, figlia di Gerusalemme, non destate, non scuotete dal sonno l'amore finché non lo desideri. Chi sta salendo dal deserto appoggiato al sonato? Sotto il melo ti ho svegliato, là dove ti concepì tua madre, là dove ti concepì colei che ti ha partorito. Mettimi come sigillo sul tuo cuore, come sigillo sul tuo braccio, perché forte come la morte è l'amore, tenace come il regno dei morti è la passione. Le sue vampe sono vampe di fuoco, una fiamma divina. Le grandi acque non possono spegnere l'amore, né i fiumi travolgerlo. Se uno desse tutte le ricchezze della sua casa in cambio dell'amore, non ne avrebbe che disprezzo. Una sorella piccola abbiamo e ancora non ha seni. Che faremo per la nostra sorella nel giorno in cui si parlerà di lei? Se fosse un muro, le costruiremmo sopra una merlatura d'argento. Se fosse una porta, la rafforzeremmo con tavole di cetro. Io sono un muro e i miei seni sono come torri. Così io sono ai tuoi occhi, come colei che procura pace. Salomone aveva una vigna a Balamon. Egli affidò la vigna ai custodi. Ciascuno gli doveva portare come suo frutto 1000 pezzi d'argento. La mia vigna, proprio la mia, mi sta davanti. Tieni pure, Salomone, 1000 pezzi d'argento e 200 per i scudi dei suoi frutti. Tu che abiti nei giardini, i compagni ascoltano la tua voce. Fammela sentire. Fuggi, amato mio, simile a gazzello accerbiato sopra i ponti dei balsami. Dal Cantico dei Cantici, capitolo 8 di Salomone. Voce Mauro Mazza.